... ... Vieni a vedere, guarda l'arica che si caga d'osso il tuo marito Le rasse quelle, oh! Ah, le rasse, le rasse ... Bravo! ... ... ... ... E questi ... ... ... ... ... ... Goal! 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 La presa! La presa! Eppure le devo fare! Ma Donato ha la pressione alta! Però si prende! Donato! Bravo Donato! Goal! Eppure le devo fare Donato! No! No! Non mi piace! Non mi piace! Non mi piace! Tira! C'è la molla! C'è la molla! Facile! Mi piace vincere facile! No! No! Vengo io! Mi piace! Mi piace! Mi piace! E' la colpa sua! Dai dai dai! Ho il tirato l'ho! Ho il tirato l'ho! Ho il tirato l'ho! Ho il tirato l'ho! Il tirato l'ho! Ma è forte! Ma è forte! Lui è forte! Ha detto! Mi lasciate giocare un pochino! E quando uno dice così! Dove? Olè! Rovesciata! Ho il tirato! Forse è venuta nel formino! OLE! Non è l'ultimo arrivato! la cavia di taglia ma invece è più bello Danilo era meglio Danilo ti devi girare da parte? bravo bella bella sono un po' burro chi è? Toto Schillaci Toto Schillaci con Salvatore facciamo facile prendi un po' l'olio si guarda che mette la telecamera la mette la telecamera ho fatto il testo ho trovato ha trovato il gancho ah! riprendi oh Simone scadera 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 ecco ecco ma che ha detto testa ti ricordi quando c'era il digliardino sulla torre? c'era? io c'era l'avevo recuperato e ce l'aveva Paolo Grandi è stato su un paio, due o tre ma facevano delle sudate e ci giocava più nessuno poi andiamo poi c'era venuta della mafia della mafia con il digliardino c'era che voleva giocare sempre c'era che diceva hai vinto te ma hai barato ah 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 hai contato l'arco voglio la ripresa dall'arco neanche lo stadio hanno una telecamera c'era di che diciamo simoni simoni quella mediana simonii faccio una telecronaca Olè! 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 Se vuoi qualcuno giocare, chi ci sogna? Noi sogna! Non ci so giocare! Non ci so giocare! Oggi la borsa! Te la teniamo d'occhio noi! Gioca contro il tuo marito! No, non posso! Non posso! Mi ha detto prima di venire via... ...gol! Vorrendo non posso! Siamo davvero qui! Ecco Viglierdei! Ecco Viglierdei! Ecco Viglierdei! Qui è cambiata la formazione! Ecco, vedi che qua lo sa giocare bene! È subentrata! È subentrata la soglia, la vedo un po' in difficoltà! ... ... ... ... ... ... che fa il gol però eh! Oh e c'è il pallino lì! I pallini sono lì! Olè! Te l'ho fatta di testa questa! Eh? Ero marcato! Bravo Sogna! Sogna mi sembra che fai aria alle mosche! Bravo! Dai dai che fa il gol! Olè! Go! Go! Di Danilo! Go! Nooo! Sostituzione! Nooo! Sostituzione! Entra! Facciamo il gol tra i vostri e i vostri Avete capito! Andrei, gol in bicicletta! Bella! Gol! Senti cipè! Olè! Allora! Marco! Guarda i! Il giovedì sera il replay! Alla domenica sportiva! Questa è bella! Testo! Se...se che parliamo? Oh! Questa l'ho filmata eh! Questa l'ho filmata! Stiamo per dire, ti fortuna che ti diamo un grano attaccando. Venga per scuola. Veste luque. Veste luque. Pronti? Oh, facile eh. Oh, che lavadosio. Facile, facile. Quanti scavattagli al Bartolè ha? Allora da un'altra parte. Allora sbottogliato un'altra parte. Allora da un'altra parte. Allora da un'altra parte. Oh, che tagliongi? Oh, che tagliongi? Allora ormai. Vesco la Gran Plè? Allora. Do a te. Più io eh. Ah, che vede più duvido? Aspettatore. Allora da un'altra parte. Ah, ahhh. Ahhhh. Vesco la sua... Non è vero, non è vero. Vesco la sua... Vesco la sua... Oh, va che tolto Marco. Vesco la sua... Vesco la sua... Vesco la sua... 2 gol! A posto! Bene! Che schifo! Come si spudono sui figli? Aspetta! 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 Ehm, che schifo! Ehm, che schifo! Aiuto! I dalmanati! No! Moooooooo! Oh! Oh! Oh, adesso è caderno! E vai! Balena rasha! Io boccia! Oh! Ehm! Troppo facile! Ehm! Ehm! Va bene! Questa è una bella falla! La! E' inutile! Ehm! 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 Giochi tu! Ehm! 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 Ehm!